la pioggia mi tiene compagnia il rumore della pioggia ogni goccia che cade e per terra s'appoggia riempie di profumo questa strana estate bagnando e rinfrescando cupe serate e mi ritorna in mente quando da bambina mi affacciavo alla finestra della mia cucina mi piaceva l'effetto che regalava una giornata rovente che d'improvviso si oscurava ricordo le corse a piedi nudi per strada sulle piante dei vicini la fresca rugiada felici di essere completamente inzuppati c'era spensieratezza in quei vestiti bagnati non esisteva il pudore nessuna inibizione e il raffreddore il di seguente l'unica preoccupazione ci si divertiva con poco quasi con niente e non si pensava certo al giudizio della gente vivevamo nel regno della semplicità ed eravamo dei folli nella normalità c'era l'entusiasmo in ogni piccolo gesto il migliore degli amici era quello onesto non era ancora in progetto la moderna fregatura ogni giorno che nasceva era sempre un'avventura e quando si aveva paura di un forte temporale bastava un arcobaleno per fartela passare è trascorso tanto tempo resta la nostalgia in un presente che toglie speranze ed allegria e allora guardo la pioggia rituffandomi nel passato quando da piccoli essere se stessi non era ancora un peccato